Euroregione.news. A Codroipo, 39esimo congresso nazionale Andos, svolto nel rinnovato teatro Benoît de Cecco, alla presenza di Flori De Grassi, presidente Andos nazionale, della presidente del comitato locale Patrizia Venuti, con un prologo musicale della Soul Orchestra. Questa sera è stata voluta dall'Andos del comitato di Codroipo come preludio alla giornata importantissima di domani, che è il congresso 39esimo congresso nazionale dell'Andos. Quindi questa sera è l'apertura, diciamo, di questo congresso con la Soul Orchestra, che con il maestro Piero De Martin ci sostiene sempre, quindi anche oggi vede protagonista questa serata musicale a favore dell'Andos, e in un mese anche che è quello tipico della prevenzione del tumore al seno, che è il mese rosa di ottobre. Abbiamo illuminato, come ogni anno, degli edifici molto importanti del Medio Friuli, in primis Villa Manin, ma anche qui a Codroipo è proprio il Teatro Benoît che ci ospita questa sera, è illuminato per la prima volta di rosa, e altri edifici importanti nei comuni limitrofi. Il tema del congresso è il tumore metastatico, quindi un argomento più ampio del classico tumore al seno femminile, però che chiaramente riguarda anche la patologia che ci vede direttamente interessate. Avremo dei nomi molto importanti, quali il dottor Puglisi del CRO di Aviano e il suo staff, e la dottoressa Cedolini, che è la senologa dell'ospedale di Udine. Sarà presente anche la dottoressa Flori De Grassi, la nostra presidente nazionale dell'Andos, e molti comitati che arrivano un po' da tutta Italia, dalla Puglia, anche molti partecipanti dalla Puglia, dalla Piemonte, dalla Lombardia, e quindi siamo molto orgogliose di aver ospitato questo 39esimo congresso nazionale. Ho ricevuto con piacere e onore di presenziare in questa serata a favore dell'Andos, e sappiamo benissimo qual è lo scopo, perché poi trovarsi in questo spazio, in questo teatro Benoît di Codroipo appena rinnovato, quindi siamo tutti felici e orgogliosi di poter esibire il nostro repertorio che sono brani internazionali, brani comunque molto orecchiabili, e soprattutto con l'intervento delle voci femminili. Anzi, purtroppo questa sera avremo una delle tre cantanti che è assente per questioni proprio di salute, e perciò non può esibirsi, ma unitamente alle altre, a Chiara e Stefania, poi con la sezione fiati, insomma, abbiamo questo repertorio che ci crea l'adrenalina musicale. Sì, il prossimo evento sarà un altro evento sempre a no profit, poi nella culla del Friuli, voglio dire, che è il Teatro Giovanni da Udine. Saremo presenti non solo noi come orchestra, come solo orchestra, ma anche altre eccellenze dell'espressione musicale friulana, e cito Glauco Vernier, ottimo pianista jazz, Barbara Enrico, cantante anche lei, con un duo di chitarre, Andrea Castiglione e Jimmy Barbiani, Luisa Sello, fra l'altro è flautista, non ha bisogno di presentazioni, e poi sono i Trigeminus. Questo insomma è il pacchetto di intrattenimento riguardo al Teatro Giovanni da Udine, che la finalità va a determinare un percorso ad itinere nato nel 2018 in Villa Manin, e terminerà appunto al Teatro Giovanni da Udine questo progetto no profit a favore dell'autismo del Friuli Venezia Giulia, con la presidenza di Elena Buffone. Giorno esattamente sabato 29 ottobre. È una bellissima occasione di incontro, c'è il congresso nazionale dell'Andos, e quindi siamo tutti contenti di essere qui per vederci, per incontrarci, per parlare, per scambiare le nostre esperienze, in modo da costruire un'associazione sempre più competente e sempre più capace di rispondere ai bisogni delle donne operate al seno. L'argomento è piuttosto importante, è un argomento abbastanza complesso, che è quello della paziente metastatica. In Italia vivono circa 37.000 donne con la malattia avanzata, però negli ultimi anni c'è stato uno sviluppo terapeutico talmente rilevante
per cui ci sono molte donne che vivono anche, il 30% vive più di 5 anni e ci sono alcune che vivono più di 5 anni, quindi dobbiamo considerare che anche in evoluzione di malattia è come se ci fosse una malattia cronica. Inoltre la qualità di vita è assolutamente accettabile se gli effetti collaterali vengono conosciuti e trattati, e quindi è una vita abbastanza buona che si può vivere, naturalmente con la prospettiva che la ricerca può fare sempre molto e quindi migliorare sicuramente sia la durata in anni che la qualità della vita vissuta. Da Codroipo, Marco Mascioli. Euroregione.news